Luci spente nei luoghi simbolo, anche a Palermo celebrata l'ora della terra, la mobilitazione delle WWF per sensibilizzare i cittadini sui problemi del cambiamento climatico. Ce ne parla Loredana Cacicia. Luci spente contro il cambiamento climatico e per un futuro sostenibile. Anche a Palermo, come nel resto del mondo, celebrazione dell'ora della terra, la più grande mobilitazione del WWF giunta quest'anno alla 10ª edizione. Ieri sera per un'ora dalle 20.30 alle 21.30 spente le luci della facciata del Politeama Garibaldi e di Palazzo delle Aquile. Al buio anche la Fontana Pretoria, sui gradini del monumento si è esibito al lume di candela il coro giovanile femminile dell'Eolian Vocal Ensemble in un concerto di voci. In piazza volontari del WWF Sicilia Nord-Occidentale per distribuire materiale informativo sull'iniziativa volta a sensibilizzare i cittadini del mondo. All'evento ha aderito anche il comune di Terrasini che ha spento le luci di Villa San Giuseppe e ha offerto uno spettacolo di teatro dei pupi di Enzo Mancuso.